E chi c'è qui? Chi c'è qui? C'è il Soprila e Gregorio E anche io Ma è una villa privata? Sì Che meraviglia Poi anche Pernina si chiama il suo posto Ma te c'è l'istato Nembo? No E noi si fa una buca a terra in questa maniera Forse lì Di zampare No, no, no Questa è una delle mille posto Cioè lui è sottola Sottola qui Sottola qui Mentre è molto intensissimo Ah la sua è aggressiva? No, aggressiva e seduta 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 Vieni qui Safira Qui Seduta Qui A terra A terra Brava Brava E' una luce Che veramente Guardi Ma sai ho detto una cosa Quello lì Trottisivo L'ha fatto Dispiazzato E' orretto Nelle manche Con la macchina Non ci riuscire a trovare nessuno Quello che ha Bisogno un uccetto ritmo Cioè non può andare Basta Un capello Esplode Vieni E' un figlio E' un figlio Per una volta vecchia E' un ottimo figlio Cosa è proprio invito al gioco Cosa è un figlio Vieni Vieni Su Qua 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 Diggio Qualcosa che ha detto Siamo tutti pronti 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 Sì Vieni a piedi, bravo, vai, vai, corri, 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 corri. Vieni a piedi, bravo, vai, corri, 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 corri. Taaa. Bei, vissomething la bisschen? Sì, ma perché la mia mamma era con il discorso della misericordia eccetera, quindi c'era uno spagnolo, c'è una sega. Saffi, vieni qui, Saffira, qui, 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 al piede. Eccolo, dietro, torna qua, vieni qui, vieni qui, vieni qui, Saffira, vieni qui.